Siamo a Sestu, a Cagliari. Parlami di te, bella signora. Parlami di te, non ho paura. Parlami di te, dei tuoi silenzi. Parlami di te, dei tuoi tanti amanti. Ciao ragazzi. Girava il mondo, veniva dagli Stati Uniti d'America. Non era bello ma accanto a sé aveva mille donne. Fatemi sentire come state di voce, io voglio cantare qualcosa con voi, la prima volta che io sono venuto a Cagliari avevi i calzoncini corti, tu non eri nata, eri già nata, sto parlando del 63-64, che si chiamano ragazzi, questo è il grande prato dell'amore, a chitarra, uno non tradirli mai, ha un fedente.